Un po' senza fiato per la salita e vi dirò la verità, un po' senza fiato per l'emozione. Stiamo per raggiungere la cima del monte Ombladet e io ne sono orgoglioso. Lo so che si può fare molto di più, però andando su con l'età mi sto rendendo conto che ogni cima raggiunta è una grande soddisfazione, quindi pacca sulle spalle. In compagnia di due grandi amici, Enrico e Alex, raggiungiamo sulla vetta. Via, si parte. Quando cerchi di conquistare una cima per ben 2 volte senza riuscirci, quella cima diventa la cima. Quel punto che brilla sparato nel blu del cielo, quella piccola punta pennellata dal sole diventa un chiodo fisso, un martello che ti batte inesorabile in testa. La prima volta troppa neve e il rischio valanghe era concreto, quindi niente, ci riprovo. Al secondo tentativo la montagna diventa nera, si scatena un forte temporale con un cielo squarciato dai fulmini da far paura. La scelta è quindi scontata, si fa marcia indietro. Poi le solite cose, lavoro, impegni, altri progetti, altre vette, insomma niente, tutto era abbastanza chiaro. Io mi allontanavo da lei e lei si allontanava da me. Poi all'improvviso mi arriva un messaggio. Ciao Gian, sono Alex, tutto ok? Senti, volevo organizzare qualcosina insieme. Avevo pensato a una notturna per vedere l'alba su a Cima Ombladet. Che dici? Dai, sentiamoci per definire un po' il tutto e inizia a preparare lo zaino. Mandi, biele. Ci troviamo sul gruppo delle Alpi Carniche e saliamo dal versante sud-est con un dislivello in positivo di circa 1130 metri. Il sentiero è ben segnalato, basta aver gambe e non aver sfiga e quei 2255 metri, ve lo assicuro, te li porti a casa. Tutto intorno a noi è pazzesco, il Chiadin, il Peralba, l'Avanza, Creta Forata, il Cimon, in prima linea poi il Volaia, imponente, maestoso, cioè una meraviglia. Se dovessi trovare le parole giuste, ma un'emozione che ti esplode dentro. Ma andiamo per ordine così vi spiego il giro. Ci troviamo alle 3 del mattino a Collino dove lasciamo una vettura. Signor De Carli, buongiorno. Buonanotte. E con l'altra invece scendiamo a Sigilletto. Le info sulla situazione sentiero sono un po' confuse. Ciaspole, ramponi, sì, no, solo alcuni tratti. Poi noi alla fine facciamo i pratici e ci portiamo via tutto. La sicurezza, prima cosa. La squadra è quasi al completo, Alex con cui sono salito ed Enrico che ci ha raggiunti dalla Germania. Finalmente ritorniamo a fare un'uscita insieme. Era ora, sì. Era ora. Ci avevamo già provato, ma finalmente adesso la facciamo veramente. Alex, sei pronto? Tu sei carichissimo. Da stanotte a mezzanotte eri già che giravi, era banale. Manca il beppone, ma ci rifaremo.
L'imbocco del sentiero è poco distante, si prende il 169 che ci porterà tramite una comoda strada bianca fino a Casera dei Buoi. Ma sulla Casera non mi soffermo tanto perché ho già fatto un video dedicato e lo trovate sul canale, quindi andiamo avanti. Percorriamo il sentiero in religioso silenzio, sono situazioni in cui parlare è superfluo, momenti in cui vivi e basta, poi le sorprese della natura arrivano così e di fronte a tanta bellezza, ma cosa vuoi dire? Ti toglie il fiato, resti senza parole, resti. Ormai albeggia, bisogna accelerare il passo. Le mie aspettative sono enormi. Mi sono accodato a 2 grandi amici che hanno fatto della fotografia aerea il loro cavallo di battaglia. Gente che non sbaglia, ragazzi, che sanno far volare il drone, lo usano come una freccia per trafiggerti il cuore. Poi tutto il resto sono immagini e poesia. Bene, allora, mentre Alex ha dato dati tecnici e quindi sul suo video vedrete un po' tutta la strada che abbiamo fatto, io non vi dico niente perché è meglio così, è sempre un casino. Allora, per migliorare questo video qua, Enrichetto, vieni qua, dai, facciamo una bella figura, mettiamoci uno bello. Essendo in cima sapete benissimo che lasciamo il sassolino del sorriso, ma stavolta no, allora per correttezza non lo lascerò, ma lo regalo ad Enrico. Voi direte non è giusto, così non vale. Allora vale sì, e il motivo c'è, perché Enrico prima che io prendessi il drone mi ha girato una valangata di video e grazie a lui mi ha permesso di crescere e di proporre dei lavori fatti veramente bene, quindi è come un segno per sdebitarmi, ecco, no? Giusto? Sì, ci sta. Era un regalo richiesto, quindi è un onore. Sì, mi ha minacciato. Mi ha detto che non mi gira più i video, mi ha detto se non mi dai un sassolino non ti giro più i video. Questa è la dura verità. Oh. Lo stavo per perdere. Bene, fatta. Adesso mentre Alex continua a mangiare veramente, io non so come fa, e ci prepariamo, torniamo giù. Mm-hmm. Sì? Ok. Turning you. Turning you. A questo punto si scende direzione Forcella Ombladet. La cima è stata raggiunta, ma il sentiero che ci porterà a valle è ancora lungo. Camminiamo continuando lungo una bellissima e panoramica dorsale erbosa che unisce la vetta raggiunta al gruppo del Volaia. Ormai il sole è alto e siamo a dicembre, ma fa caldissimo, troppo caldo, troppo. Neve pochissima, salvo alcuni accumuli rari che non impegnano molto. Alla fine le ciaspole e i ramponcini si sono fatti semplicemente una bella passeggiata in zaino. Allora ragazzi, come sempre non so darvi informazioni utili, ma per fortuna ci viene incontro la cartellonistica, che in questo caso ci va a aiutare tantissimo per capire esattamente la direzione che dobbiamo prendere per raggiungere la macchina. Credo sia arrivato il momento di tirare le somme. Il giro ad anello di cima a Ombladetta si è fatto desiderare come una bella donna. Ha fatto i capricci meteorologici e mi ha fatto penare non poco, però
nel momento in cui si è concessa, concedetemi il termine, è stata pura magia. Organizzatevi, fatelo, sarebbe un peccato il contrario. Io come sempre alla fine del video vi lascio la scheda tecnica, la cartina e tutti i dati che sicuramente vi torneranno utili per pianificare l'uscita. No, ma dai, strepitoso. Bene, dopo il bivacco tour si fa il roulotte tour. Guardate come se la sono ingegnata, sono stati veramente bravissimi. E ovviamente c'è un tiro di muffa da far paura, però come di no, intanto è stato fatto e qualcuno si è dedicato, e se c'è necessità un qualcosa al coperto nella zona c'è. Bene, noi eravamo esattamente lì. Senza queste due cime di rapa il video non sarebbe stato quello che è. Ragazzi, grazie mille e ancora complimenti per le meravigliose dronate. Come sempre abbiamo fatto un ottimo lavoro di squadra. Adesso cartina tabacco, se non vi siete ancora iscritti iscrivetevi al canale, noi ci vediamo al prossimo video, zaino in spalla e alla prossima, fate i bravi, anche voi due.